Vediamo come eliminare i programmi dall'esecuzione automatica, ovvero tutti quei programmi che quando accendiamo il computer, quando si carica Windows, vengono aperti automaticamente, restando in memoria e appesantendo il computer. La prima cosa da fare è andiamo su internet e scarichiamo Ccleaner, il sito guardate che sia cicleaner.com e non qualche altro sito farlocco, qua quello free, quindi questa colonna, free download, grazie per aver scaricato Ccleaner, apri file, si, aspettiamo un attimo, ok, installa, lasciamo pure tutto così come ci propone, questa schermata rifiuta che non ci sta la cosa in più, quindi ci installerà solo Ccleaner, avvia Ccleaner, la finestra del browser possiamo chiuderla, ecco qua dobbiamo andare su strumenti, avvio, qua abbiamo tutti i programmi che vengono aperti all'avvio del computer, in questo caso io ho ancora dei residui di Avast, forse di Avg, che in realtà non si aprono perché gli eseguibili non ci sono più ma sono rimasti qua. Allora vi consiglio di fare disattiva e non elimina all'inizio, in modo che se disattivate qualcosa che vi serve potete comunque tornare qua e riattivarlo. In questo caso solo queste due cose da togliere, se voi, non so, qua potreste trovare dei launcher di alcuni giochi, cose insomma che non vi servono, disattivate tutto, chiudete, qua e riavviate. Altra cosa che potreste avere bisogno di disattivare, sempre qua in strumenti, avvio, sono i processi pianificati, i processi pianificati sono delle funzioni che vengono avviate in automatico sul computer ogni tot tempo, ad esempio qua ho l'aggiornamento di OneDrive che viene lanciato periodicamente, a me su sto computer OneDrive non serve, quindi lo disattivo. Se non sapete bene cosa sono le voci, non disattivatele. Ok, mi raccomando l'unica cosa, guardate bene cosa andate a disattivare. Se, ripeto, sbagliate, disattivate qualcosa, riabbiate il computer e avete disattivato qualcosa che in realtà vi serve, tornate qua, cliccate e fate attiva. Ok, è abbastanza diciamo semplice, semplice. Ciao ragazzi, al prossimo...